Si allunga la scia di sangue sulle strade del Salento all'alba di sabato mattina. Ha perso la vita in un incidente stradale Roberto Cozza, di 24 anni, di Spongano. Il giovane era al volante della sua Ford Focus quando, per causa in fase d'accertamento, ha perso il controllo del mezzo finendo fuoristrada, impattando contro un albero sulla provinciale Spongano-Andrano. Per estrarlo, dalle lamiere contorte, sono intervenuti i vigili del fuoco che hanno affidato ai sanitari del 118 il giovane. Per lui, purtroppo, non c'è stato nulla da fare, è morto sul colpo. Sul posto sono giunti anche i carabinieri della compagnia di Tricasa per svolgere i rilievi necessari ad appurare le cause. La salma è stata restituita alla famiglia.